10 anni fa in Australia, un ragazzino di nome Lewis, timido nei modi, il primo nero nella storia della Formula 1, si affacciava al mondo diventandone subito protagonista. 10 anni dopo il timido ragazzino è diventato una rock star, di mezzo 3 mondiali, 53 vittorie, 62 pole position e adesso cerca rivali, ricordando che quello stesso giorno di 10 anni fa iniziava un'incredibile cavalcata rossa, l'ultima che ha portato al titolo. 10 anni dopo la sfida ricomincia, signore e signori, buona alba mondiale, benvenuti alla 33esima edizione del Gran Premio d'Australia, benvenuti a una Formula 1 che ritrova un pilota italiano dopo 6 anni, benvenuti a una nuova era di questa Formula 1, fatta di macchine mostruose, più larghe, più aggressive, più veloci, stretto lato al record della pista, ma dentro non dimentichiamolo mai, c'è sempre un cuore che batte e l'uomo con il suo lato più animale, di essere animale. che lotta per fare la differenza, signore e signori, benvenuti alla Formula 1 2017, spot and go e poi sui motori, andiamo!